Buonasera a tutti e benvenuti, bentornati su Assassin's Creed 2 Il primo episodio l'ho fatto in passato già un pochino Ma ho deciso di riportarlo perché a voi un pochino è piaciuto Ma uno addirittura mi ha fatto i complimenti in privata Ha detto, eh bravo David, belle idee portate Assassin's Creed 2 E sti gatti lo porto, lo porto lo stesso E niente, eravamo rimasti proprio qui che eravamo riusciti a scappare dall'Apsterco Industries Allora se non sbaglio, se non sbaglio devo parlare un po' con un po' di gente E poi vado avanti tranquillamente Oppure basta che mi siete nell'animus Credo che mi basta che mi siete nell'animus Comunque, ragazzi vi ricordo di lasciare il pollice su Se volete che continuo con questa miniserie, possiamo dire, di Assassin's Creed Dietemi la vostra opinione qui sotto Se l'avete giocato anche voi E soprattutto qual è il vostro capitolo preferito Anche quello mi interessa A me sinceramente piace tutta la saga di Assassin's Creed Di Ezio Auditore, cioè il secondo Il terzo, Brozeru The Reveration E soprattutto a me piace Black Flag Ragazzi a me è piaciuto Black Flag in una maniera incredibile Le navi, mi piace tantissimo Ditemi qual è il vostro preferito nei commenti E niente, direi di partire Ciao, come va? Mi stavo chiedendo qual è il tuo ruolo qui Mi prendo cura di Baby Baby Faccio in modo che funzioni a dovere Baby? Vuoi dire l'animus? Preferisco chiamarlo Animus 2.0 Visto che Baby è due volte più spettacolare di qualunque cosa ci sia Quindi mi devo sedere su Baby adesso Non ho anche più soldi di noi Ma non hanno ambizione Nessuna passione o competitività Ecco perché nonostante le loro risorse Qualunque cosa facciano io la faccio meglio Tipo i piedi indietro per fare il giro da qua Comunque quando sei pronto siediti Che iniziamo Sì dovrei parlare con tutti Ma se sinceramente non me ne frega un cavolo Di quello che andrà a dire tutti Entriamo e si va all'azione Dai mo fammi vedere Parla prima Che due balle me lo fa come cosa fissa Per prima Lì all'abstergo E che insomma Non ero pronto Tranquillo C'ha una bocca larga Sembra giocare Arrivano fin qua Le labbra Le labbra arrivano fin qua La bocca sta qua Poi si allunga Guarda dove sono Guarda dove sono Sono qua Sono qua Tutto Tutto tirato in qua Come cazzo fa essere così Vabbè Allora posso sedermi adesso nell'animus? Voglio sedermi Fatemi sedere Ah no Non nell'animus Su Baby Su Baby Precisiamone le cose Perché è un po' male A lei E questa come funziona? E ti parema Ahia prendo Ma il respiro Ah Prendo vena Che dolore Sean Che dolore tremendo Corri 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 Non ha del caricamento Corri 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 Ce la fai Ce la fai Ce la fai Dai sei primo Sei primo Arriva in proposition Arriva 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 Primo Dai Allora In teoria Dovei essere tornato Nel tempo Di Ezio auditore Io dovrei essere di nuovo Ezio Vediamo un po' Madonna Questa è Firenze Guarda che bella Repubblica Fiorentina 1476 Ricordo Io sono andato a Firenze Mi ricordo Immaginavo essere in critica Mi ricordavo le viette Bellissimo Sono precisi anche a fare queste cose E vabbè Eppicità della costruzione E vabbè Eppicità dai Oh Ah devo essere io quello Un po' cresciuto da prima che ero in fascia Insieme per la vittoria Insieme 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 Prego Sapete cosa ci porta qui stasera? Cosa? L'onore L'onore Vieri De Pazzi Infanga il nome della mia famiglia E scarica su di noi le sue desgrazie Se noi Piantalo con i tuoi deliri Grullo Oh cazzo Oh grullo Oh grullo a me Oh grullo a me Ma come ti metti Parlando di te Ma ti prendo guarda Che ti E sto pisse vederti qui Pensavo che i pazzi Assoldassero altri Per fare il lavoro sporco È la tua famiglia Che chiama le guardie Quando ci sono noi E codardo Che c'è? Hai paura di trattare Gli affari di persona? La tua sorella Sembrava contenta Del trattamento Che le ho riservato poco fa Oh Questa pesava eh Questa pesava Dai questa pesava Aia Allora vabbè Devo combattere Contro di loro Ma ho fatto male Ma ho fatto male Ma venite qui Ma venite qui Che Donna Donna vieni qua No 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 Tocca a te Vieni qui Che ti smodono Vieni qui Vieni qui Vieni qui Ma teni Figlio Vieni qua Aia Aia È svelto È svelto però Oh piano Allora R1 Per deviare Ok quindi R1 E Guardalo lì Pam Oh Se son figo Allora Dobbiamo andare di qua Se son ancora Dai fermo Dai fermo Ehi Pulito Dietro di te Federico Tu che ci fai qui Adesso fratello Volevo vedere se il mio fratellino Mi ha imparato a fare a botte Che ti pare Hai stile Ma è la resistenza che conta Ah si Vediamo quanti riesci a stenderne Prima che abbiano la meglio su di te Ok Mo devo fare Eeeh Eeeh Quanta gente Eeeh No no scherzavo Scherzavo Era una battuta Era una battuta Era una battuta Era una battuta Madonna Madonna Tutori Questo lo spolverizzo Eh no No scherzavo No Donna Quanti prossimo Uno a te Uno a te No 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 Scherzavo Uno a te Uno a te Un po' a tutti Se no poverini Si Si sentono esclusi Ma anche solo dire Come ti permetti Eeeh Giochiamo a briscola O cosa Aia E va Pippa Eeeh Eeeh La pippa Eeeh Che c'è Abbiamo quasi vinto Il labbro È solo un graffio Aspetta al dottore dirlo Non è necessario E tra l'altro Non ho soldi Per questo tuo dottore Sperperati tutti in donne e vino Sperperati non direi Prestami qualche fiorino Un sasso in bocca E' andato Vabbè Allora Consoliamo Consoliamo Allora Com'è che si fa? Ah De preda Uuu Vediamo un po' Oh 16 16 Dove arrivare a 200 Per pagarmi il dottore Un altro sacchettino Spero che fosse Il sacchettino Sinceramente Spero che Ah Inchifo Ok Ho vinto? Ok beh Lato direi È abbastanza semplice La prima parte Vabbè ci sta Questo è il livello di prova Permesso Permesso Scusate Permesso No Aspettami Arrivo Aspettami Aspettami Arrivo Toma Che fretta c'hai Che ti scappa il dottore Che fretta c'hai Corri Corri Madonna No Sono andato dottore Per rompermi una gamba Hai capito? Sputtandomi Spacco Una gamba Ma almeno mi cura in diretta Come mai la cosa non mi sorprende? Ma guardate un po' come vi siete ridotto No non è nulla Questa era una maschera Se non sbaglio Queste maschere qui Le usavano appunto Avevano il becco lungo Per far sì che i batteri Non gli entrassero Possiamo dire Non gli arrivavano Per cacciarli via Adesso non me lo ricordo Però questa qui Proprio era una cosa dei medici Per buttarmi nel fieno Non mi è pieno Buttagli nel fieno Vorrei evitarmi la ramanzina Ah dobbiamo tornare a casa Adesso eh Quindi Fin dove? Il tetto di quella chiesa Ah ok Dobbiamo fare la gara eh Sono pronto Pronti? Pronti In linea di partenza Pronti? Due Tre Via Partito Partito Che mi ferma più Mi ferma più Arrivo Salta lunga Lelele Devo arrivare fin là eh E che ci vuole? E che ci vuole? E che ci vuole? E che ci vuole? Ho detto Avevo detto che vincevo io Ah devo salire Ok saliamo Che figata però Senti poi la musica Sentite La musica epica No epica Dai sta musica Ragazzi dai Che giocato a Assassin's Creed Può capire Conoscerete senz'altro Questa parte È l'inizio della saga Forse Una delle più belle Di Assassin's Creed La migliore Possa non cambiare noi E possa non cambiare noi Ubisoft Presenta Assassin's Creed 2 E così ragazzi Iniziò il mito L'ho iniziato io il mito Dai non è che l'hanno fatto Ubisoft L'ho iniziato io il mito Cioè però mi sono messo qui E ho detto Facciamo sto mito E l'ho fatto io Allora Andiamo a guardare i dettagli Eh Che c'è? Ezio Lascia dormire Cristina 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 Ma Ciao Cristina Ah no Scusate Devo andare a Cristina Fatemi passare Sì devo andare a Cristina L'avevo intubito Ora Parti Salto della fede Oh fammelo qua Ah no ok Devo sincronizzazione Devo fare giusto Praticamente mi da visione In tutta l'area Adesso In una piccola area Mi da visione adesso Infatti vedete La minimappa Si è un po' aggiornata E ora Salto della fede Eeeh La Diavola E vieni Meglio nascondersi Sto giù Gigi Gigi Cercate bene Non può essere Molto lontano Ah ecco Quindi ora devo stare Pure attento Che non mi becchino Posso arrampicarmi Fammi arrampicare Che devo provare Fin la Sinceramente Guardate un po' Mi scendere Numero uno Senza Di nascondersi Hop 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 Arrivato Ezzio Dovevo immaginarlo Ma ciao Ma ciao Ma solo per un minuto Un minuto mi basta Davvero? Non intendevo In quel senso Ah Un minuto Gli basta E' solo che lei Ce l'ha arrivata male Oh ma ciao Vieni qui Mo ciao Non ha l'abbiamo Ezzio Ah devo Premo io Vedi ho avuto L'onore Con un dito Eh E beh C'ha sto dito Aha Pure No Volevo farlo io E se l'ha arrivato No Stardi Ah ok Posso E benenotte Eh beh Sti cazzi Una notte Cristina Cristina E' il babbo E' il babbo E' il babbo Arriva il tuo precettore Oh porca Ma che cosa sarà mai Sveglia Porco demonio Ma che succede qui Perdonate messiere Chiedo venia Io ti ammazzo Su via Non è necessario Guardie Guardie Portatemi la sua testa Ma l'ho sgamato Via ma l'ho sgamato Via No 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 Mollatemi Via Non me ne voglio andare Oh mi scusi Lei non c'entrava Mi scusi Via Devo seminare alle guardie Via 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 Permesso Oh madonna No permesso Permesso Scusate Scusate Permesso Se dovete rompere Tanti coglioni Allora Se dovete rompere Tanti coglioni Donna Madonna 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 I pigli appugni I pigli appugni E porco E mollami Nonna E porco Eh no Eh no Due volti di fila no Due volti di fila no Uno Avanti il prossimo Tu? Va bene Non c'è Oh E vuoi anche tu? Eh va bene Non c'è mica problemi Non ho mica fretta Non c'ho mica premura Eh Non c'ho mica premura Va bene Vuoi farlo anche tu Non c'è problemi Alle Vedi Pulito Pulito Che sta pulita Così si fa Così si fa È andata bene Mi sono divertito Una notte Ho picchiato Ho fatto i santini E non faccio E non faccio la rima Con picchiato Comunque Eh Bene ragazzi Spero che questo video Di Assassin's Creed Mi possa essere piaciuto Vi ricordo di lasciare Il pollice Su per questo video Vi ricordo di lasciare Vi ricordo di lasciare Condividetelo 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 Dovunque Anche accesso Mi raccomando Mi raccomando Che è Verita Condividetelo Mi raccomando Condividetelo Mi raccomando Condividetelo Ci tengo Condividetelo Mi raccomando